A questo poi sento di star per vivere e nello stesso momento tre mila riluttanti con l'unissimo mento e i denti spicchiolanti avidamente tre mila debuttanti sfondano contemporaneamente le quattro parete nemmeno tanto ingenamente perché non c'erano segnali di diventia a questo poi sento di star per vivere e i villini camminano dopo i panzi con l'inquilino in bocca stuzzicante anzi tutte le belle pancione dovrebbero fricciarsi di un balcone ma come sono triste mi mangerei oltre il patto le lezze dei vini se fossero di scoglietto i croccantini al posto delle scritte avrei una voglia e un taglietto d'affetto cosa è stato ma niente una fede non si prova si indossa direttamente a come siamo vivi come tutto accade per tutti altri motivi mettiti nei tuoi panni dove sei più aleatorio siamo nella prestoria ecco una frase che durerà sapessi tu come me ne ricordi un'alca della quale non ho alcun ricordo perché non avemmo motivi nemmeno di un disaccordo anzi come i lati di un triangolo e sosce non avemmo motivo di conoscerci ma sento un teore carnale che cresce sarà un saltatore che al naso mi unisce ma come sono vivace come uno che tace e ci si domanda chi è affilatato l'uno si voltò dall'altro lato credendo di aver pronunciato lui stesso quella frase che ha parlato all'autista che pronuncia il discorso di un lungo che esista al ritorno a scadere sto sola e le forse incontrandosi non disserò nemmeno una parola a questa poi sto per vivere di fresco e me ne esco uno da una parte uno dall'altra la commedia dell'arte ma come sono vivace come uno che tace di un'altra che tu ti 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 Grazie a tutti